Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco! Che, in tante battaglie vittoriosa, foste sostegno ai vostri soldati e terrore agli avversari. Accoglietemi, ve ne prego. Sotto la vostra protezione ed ottenetemi conforto nel combattere le sante battaglie del Signore. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco! Che forte nella fede e nella pietà! Viveste gli anni della vostra giovinezza in una purezza angelica. Aiutatemi a mantenere sempre, in questi tempi così difficili. L'anima mia immune dalle sozzure del peccato e dal veleno dell'incredolità. Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen! O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco! Che obbedeste sempre, anche con il sacrificio degli affetti familiari! Alle voci celesti che vi facevano conoscere la Divina Volontà, intorno alla missione affidata da Dio al vostro umile braccio! Fate che io adempia fedelmente i Divini Voleri! E accolga docilmente i buoni consigli e le ammonizioni dei miei genitori e superiori! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen! O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco! Che nel nome di Dio e dei vostri santi protettori! Vinceste, in battaglie sanguinose ed ostinate! I nemici della vostra patria e del vostro Re! Sostenete la mia debolezza nella lotta aspra e quotidiana contro i miei nemici spirituali! Il mondo! Il demonio! La carne! Affinché ne riporti vittoria per servire il Re del Cielo! E raggiungere la vera patria del Paradiso! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen! O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco! Che per la verità e la giustizia! Affrontaste l'iniquità di giudici perversi! Le sofferenze di un lungo carcere! Il tradimento! L'abbandono e l'orribile strazio del roggo! Dove foste bruciata viva! Sorreggetemi, vi scongiuro! Nella sincera e coraggiosa professione della fede, e assistetemi fino alla morte! Perché io ne custodisca immacolato e intatto il prezioso tesoro! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen! Santa Giovanna d'Arco! Prega per noi!